Padre nostro, tu resti nei cieli e capovolgi il cielo sulla terra perché lo accogliamo nel nostro impegno quotidiano e il tuo nome sia benedetto e il tuo regno venga con giustizia e pace nello scambio dell'amicizia e della fraternità come pane che nutre e guarisce ogni ferita col perdono. Padre, nell'ora del dolore non ci abbandonare affinché superiamo la tentazione di sospettare di te, Dio, sempre e solo amore per vincere il male con tutto il bene e la gioia della tua gloria. Amen. Grazie a tutti.